Se Luigi De Magistris va al ballottaggio, mi suicido. Parola di Clemente Mastella, eterno rivale dell'ex magistrato che è diventato sindaco di Napoli. Il leader dell'Udeur l'aveva promesso assicurando, ma non ci arriverà, non si è mai visto un magistrato che arriva a fare il sindaco di una grande città. Dichiarazioni smentite dai fatti, dato il trionfo del candidato sindaco dell'Italia dei Valori. Così su Facebook è nata la pagina Ricordiamo a Clemente Mastella che ha promesso di suicidarsi, che conta più di 29.000 fan. La pagina era stata creata il 17 maggio, il giorno dopo il primo turno delle amministrative, ma ora è boom di contatti. Migliaia di utenti hanno scritto sul social network per prendere in giro Mastella.